Sì Dovrei fare la denuncia del morto di mia madre Abbastanza più avanti, signora No, lo so, guardi, ci sono stata adesso, però non c'è nessuno Sarà morto pure lui Mi dispiace Non è colpa tua, eh Delizioso, sono interrato, rifinito e silenziosissimo C'è una schiaffitta, si tomba Dalla caparra subito Sono tre mesi anticipati, 1950 Più il mese in corso, 2006 Con tanti Ma stai io non ce la faccio Hai provato a cercare un lavoretto extra? Questo mese mi hai dato i soldi in ritardo Io faccio i salti mortali, ho il doppio lavoro Non basta mai Ci vorrebbe il terzo, il quarto Ho un consiglio, torna a venire a casa Divorso è per quelli ricchi E quindi dove vai? Per un po' mi appoggio da un amico Poi... Dai Giulio, la ruota gira La mia si è incastrata però Per un po' mi appoggio da un po' mi appoggio da un po' mi appoggio da un amico